detto poco fa che noi abbiamo fatto un acquisto su Temu. Ci avevano inviato. No, guarda che ti picchia. È Shane? No, è un altro. È sicuramente qualcosa che c'entra con la Apple, per favore. No, Apple non fa ciarfecate. Però alla fine noi avevamo comprato Marshmallow e è arrivato Marco Cavax. Vabbè, noi non ci lamentiamo, l'hai già praticamente anticipato. Che abbiamo? Ma bisogna fargli la presentazione giusta. Se sai che è permaloso e vuole la cosa fatta bene, eccetera, eccetera. Signori, ma soprattutto signore, ma soprattutto lady, oggi all'interno della nostra Wow Boiler Room abbiamo Marco Cavax DJ. Parte subito con quei suoni firmati Milano Marittima. Signori, questo è il Balla sotto cassa, c'è Marco Cavax. Dai! Senti come arriva! Marco Cavax! Lo possiamo dire che siamo non soltanto in diretta radio ma anche sui social? Assolutamente sì. Saluto Monica che ha detto che abbiamo fatto un bel acquisto su Temu. Non so se è ironica la cosa. Lo facciamo ogni settimana, signori, la Wow Boiler Room. Nel frattempo vi stiamo chiedendo, se aveste un sacco di soldi, poteste permettervi di riaprire quel locale che era tanto, come posso dire, affezionato a voi, che amavate così tanto e che oggi magari, ne so, è un parcheggio, è chiuso. Quale sarebbe? Comunque non serve tanta scienza per capire che il nostro guest oggi arriva da Vicenza. A Gatto Power? Il Gatto Power? Ah, ok, ho capito. C'è Marco Cavax, signori, la Wow Boiler Room. Ragazzi, il King Kamamea di Auronzo di Cadore. Una figata. Ho lavorato lì 10 anni come barista, gli anni più belli. Che bello! Peccato che ora è tutto chiuso. Che peccato! Signori, c'è Marco Cavax live nella Wow Boiler Room. Ma è andato dal parrucchiere che è così pettinato oggi? C'è qualcuno che ci ricorda il carisma a Preganziol Treviso? Firmate i messaggi su che così vi salutiamo. Oh yeah! Alberto di Padova ci dice il Parasardo d'Abano. Vedi. Ci ho fatto anch'io qualche capodanno lì, Io qualche estate intera. I messaggi sono tanti. Salutiamo anche gli amici che in questo momento, ma anche le amiche che stanno uscendo dal lavoro e in sottofondo hanno Radio Wow. Io se avessi soldi li aprirei in Supersonic. Bei ricordi, soprattutto a lunedì italiano. Con Fred e Jolly, cari. Sono tanti i messaggi che arrivano al nostro WhatsAppone, signori. Vi stiamo chiedendo, se aveste un sacco di soldi e poteste riaprire il vostro locale, quello che amavate di più, quale sarebbe questo locale? Salutiamo anche quelli che ci stanno guardando live sia sulla Wow TV che in tutti i nostri social.
Potevamo portargli un po' di sabbia sotto i piedi, però, Lo sport preferito di tanti maschietti, su e giù. Ci sta. Ciao Alberto, il locale che riaprirei o la Mecca a Rimini o Melamara a Castiglioni delle Stiviere. Mi sa che c'è un sapore afro qui, Sì. Io se avessi tanti soldi riaprirei la Baia degli Angeli. Eccola là, vedi, un altro. Ma riapriamola questa baia, su. C'è Alex da Casale sul Sile che se ne va a Ibiza e riaprirebbe il culo. Wow, ciao. Ciao Firellino bello. Boy, you turn me inside out and round, round, upside down. Boy, you turn me out. Marco, hai Barbara che dice che goduria Cavax. È perché non lo conosce bene. Quello è il problema. Boy, you turn me. Stiamo scherzando oggi all'interno della nostra Wow Boiler Room. Tu scherzi, io no. Marco Cavax DJ. Torniamo a noi, i messaggi sono tanti. Saluto anche Gino di Verona che ci fa un sacco di complimenti. Grazie Gino, un abbraccio. C'è Silvia invece che riaprirebbe il Manhattan di Godega di Sant'Urbano se avesse un sacco di soldi. Vedi? C'è la Wow Boiler Room oggi con Marco Cavax. Marco, ma volevi fare il momento limone? Il nuovo dei Medusa. Fa così! Bello bello il nuovo dei Medusa! C'è Roberto la Sottomarina che riaprirebbe lo station di Padova, ora demolito, sì! Mentre Emanuela andrebbe a riaprire il Mascò. Vorrei fare un saluto a Emanuela, ma anche agli amici del Dry di Cavarzare. Ciao! Danilo di Castelfranco riaprirebbe il musico di Jesolo. Solo grande musica era lo slogan. I suoni, il ritmo firmato Radio Wow oggi pomeriggio fanno proprio così. C'è Gabriele da Cividale del Friuli che riaprirebbe l'Ambassada Gavioli. Tanta roba. Cavax, c'è Consuelo che ti saluta. Anche Pesca riaprirebbe lo station. Ciao! L'avevo già raccontata, no? La vicenda che mi era successa, vero? Sì, t'ha lasciata fuori. No, non era così. È il nuovo dei Medusa, signori, uscito oggi.
Nel frattempo c'è Martina che ricorda un grande locale di Nervesa della Battaglia, il Disco Palace. Sì, che ricordi. Quindi tutti, se avessero soldi, riaprirebbero un sacco di discoteche. Ma sono sempre le cose belle che chiudono poi. Mentre la Kate riaprirebbe il Kim Kamehameha di Auronzo di Cadore. Ehi là! Sai qual è la cosa bella? Che per molti dei nostri ascoltatori, ma anche delle nostre ascoltatrici, hanno passato l'infanzia e magari qualcuno ha perso anche la verginità lì dentro. Diego da Treviso riaprirebbe il New York Jets. Oh là! Ciao Pierre! Dice riaprirebbe lo studio 16. Mamma quanti venerdì abbiamo fatto assieme lì. Ciao Pierre! Zio Fanale. Zio Fanale. Salutiamo Enzo Ferrari, anche Enrico, so che ci ascoltano spesso. Un grande abbraccio a entrambi. Non litigate più, vi prego. Vedi, c'è Marco e Valeria che dicono: non serve riaprire qualche vecchio locale, perché eravamo noi la festa. Bravi! Bravi! Ci piace un sacco! Ti senti solo? Oh sì! Io andrei in discoteca. Senti Cavax come spinge oggi. Cioè io oggi che è mercoledì andrei in discoteca. Signore, sarà l'ultimo disco per la Wow Boiler Room. Allora, se volete inviare il bonifico a Marco Cavax, cioè davvero dobbiamo fare l'intervista dopo il DJ set? Ma ti pare no, fidati di allora, no. Scusami, da quanto tempo è che suoni? Oddio. Il citofono? Hai visto che l'abbiamo preso impreparato? Secondo me 25 anni circa. Minimo 25 anni. Posso dire bravo, dai. Una volta ogni tanto te lo meriti. Bravo Marco Cavax, grazie. Bella selezione, bello. Non gli capita spesso di suonare bene. Dai, sto scherzando. Dai che stiamo scherzando, non te la prendere, che solito fare. La risposta esatta dell'indovinello è Marco Cavax. Grazie Marco. Dove sarai a Pasqua e Pasquetta? Allora, la sera di Pasqua sarò a Ferrara al Paparazzi. Salutiamoli. Per la sera in collaborazione con Lotacchi. Poi lunedì ovviamente l'apertura del Papete Beach, Pasqua Marittima. Mamma mia, delirio, che bomba. Delirio. Bene, grazie Marco Cavax. Tra poco andiamo a chiudere e leggiamo gli ultimi messaggi di questa puntata.